Nel 2025 saremo chiamati a rinnovare la delibera antipacottiglia, una delibera che è la prima in Italia, la prima in Europa, che interviene nel commercio nelle città storiche. È il marchio che certifica e attesta l'originalità dei maestri vetrai di Murano a battere e abbattere tutte quelle copie prodotte all'estero e vendute invece come veneziane. A presentare questo nuovo marchio Made in Murano e certificato dalla Regione Veneto l'assessore al commercio Sebastiano Costalonga. L'introduzione del marchio del Promo Vetro, marchio della Regione Veneto, che certifica che il prodotto è un prodotto realizzato a Murano e con le classiche, diciamo, arti dei maestri muranesi. Tra le novità, dei codici Ateco specifici per bloccare la vendita di quei prodotti definiti paccottiglia, perché nulla hanno a che fare con la tipicità della città storica e delle sue isole. Obiettivo: stanare chi cerca di aggirare la norma con i classici fake, cioè prodotti fasulli e contraffatti. Come ad esempio nel vetro artistico di Murano. Qui in mano io ho un vaso di Venini, un vaso che insomma anche una persona non esperta lo riconosce, quindi è un marchio monomarca e quindi non c'è nessun problema. La questione invece cambia con quelle attività che in vetrina magari mettono uno o due pezzi appunto importanti come questo vaso storico di Venezia, dell'isola di Murano, e diciamo, nel restante del negozio vendono tutte cineserie, cose che non c'entrano nulla con Murano e con la storia di Venezia.